di marino moretti omonimia avevi il mio cognome eri il più bravo il capoclasse un altro pedagogo ma eri zoppo e io non ti invidiavo quello che era per te lume e contento era per le mie spalle il triste gioco la storia la stilistica il commento tutto sapevi ed io non ti invidiavo ti compativo povero fratello che un alunno non eri eri uno schiavo il capoclasse un impiegato un vice un po di tutto a volte anche bidello spia fiduciario ed eri un infelice zoppa la vita era per te più zoppa della tua gamba e la natura cieca e muto il bel pensiero che galoppa vedevi il mondo tutto grigio tutto fermo come una vasta biblioteca privo d'un fior d'un passero d'un frutto ti piaceva la cattedra corrosa vecchia superba della sua potenza alta sulla pedana polverosa e l'odor d'aula poco arieggiata che dà quasi una triste sonnolenza odor d'inchiostro di tela cerata ti piacevano le facce nere quadre delle lavagne o una crestomazzia più che il sorriso e il gesto di tua madre o di una bimba liridi e le chiome e ti spiaceva quell'omonimia quel tuo cognome che era il mio cognome aldo se ti vedessi ora se un giorno ti incontrassi sul mio stesso cammino a viareggio a rimini a divorno aldo ti chiamerei senza cognome e tu diresti a me piano marino e dove e quanto sei vissuto e come e mi diresti forse ero rammenti capoclasse ora sono capo ufficio sono contento i miei sono contenti la vita poco cambia poco dona molto promette in fondo è un artificio ho preso moglie mi vuol bene è buona diresti è buona penseresti a lei guardandoti la tua gamba più corta e anch'io crudele te la guarderei aldo fratello mio con me rimani vivi con me la giovinezza morta in questa pausa fra l'oggi e il domani sapessi è l'arte un artificio ancora buona è la vita vedi aldo la vita è la casa per te la tua signora l'ufficio un bimbo i bimbi le ciambelle d'avorio io non ho nulla io che ho smarrita anche la strada mia sotto le stelle io mi illudo di vivere e d'amare e vivo sogni vani amo le larve mi desto ma non so dove guardare e se guardo lontano non so dove io vedo sempre tutto ciò che sparve ciò che laggiù rimane e non si muove vedo sempre guardare le domani sapice guardare le domani c-c-angli